Paulo Dybala all'Inter, Ivan Perisic alla Juventus e questo è il maxi affare che potrebbe andare in porto nelle prossime settimane e noi ci chiediamo eventualmente chi fa il vero affare, l'Inter o la Juventus? Paulo Dybala vi ricordo come Ivan Perisic va in scadenza il prossimo 30 giugno 2022, da una parte parliamo dell'argentino che è stato già scaricato, non ci sono margini per il rinnovo, ha già salutato in lacrime i suoi tifosi all'Allianz Stadium lo scorso lunedì sera dopo il pareggio con la Lazio, dall'altra Ivan Perisic che non ha ancora rinnovato con l'Inter, ma l'Inter ancora si riserva qualche piccola speranza. C'è distanza tra quanto chiede Ivan Perisic e quanto offre il club nerazzurro, ma la prossima settimana dovrebbe esserci un incontro molto importante. Speranze minime, ma ancora ci sono da parte del club nerazzurro. Amiche e amici di Passione Inter, ben ritrovati, nuovo episodio. Come avrete intuito, immagino, parleremo tanto di calciomercato ed ascolterete due nomi in particolare, Paulo Dybala ed Ivan Perisic. Curiosamente però Paulo Dybala accostato all'Inter ed Ivan Perisic invece alla Juventus. Non sono affari che sono già stati definiti dai due club, ma siamo in fase di contrattazione sia per quanto riguarda l'Inter con Dybala che la Juventus con Perisic, ricordando appunto che l'Inter è ancora comunque sul pezzo per Ivan Perisic e ci proverà fino all'ultimo secondo. Partiamo un po' dai dettagli economici. Ne ha parlato la Gazzetta dello Sport questa mattina nello specifico, anche se di Dybala all'Inter se ne parla già da diverso tempo. Alfredo Pedulla è stato ad esempio uno dei primi a rivelare questa trattativa portata avanti da Beppe Marotta, che conosce benissimo Paulo Dybala. È stato lui tra l'altro a portarlo 7 anni fa alla Juventus e ci vuole riprovare adesso a portarlo in maglia nerazzurra. L'Inter ha le idee abbastanza chiare, offrirà a Paulo Dybala un contratto di 4 anni, secondo la Gazzetta dello Sport, da 6 milioni di euro netti a stagione per la parte fissa, più però ricchi bonus per accontentare l'argentino che vuole strappare un contratto importante. È un classe 93, quindi compirà 29 anni quest'anno, vuole siglare un ultimo contratto importante, molto importante della sua carriera, anche se ha davanti ancora comunque anni molto importanti da giocare ad altissimo livello in Europa. C'è diciamo la volontà dell'Inter di affondare il colpo. Deve ancora arrivare invece la risposta di Paulo Dybala, ma l'impressione è che si possa chiudere appunto a queste cifre, soprattutto perché i bonus sono veramente la chiave, rappresenteranno la chiave di questo accordo tra l'Inter e Paulo Dybala. Perisic alla Juventus invece, anche qui si parla di un contratto molto ricco da 6 milioni di euro netti a stagione, vale a dire la richiesta che fa Perisic in questo momento all'Inter, è un contratto che avrà almeno 2 anni alla Juventus ed era una delle altre garanzie che Perisic chiedeva all'Inter, tra i 2 e i 3 anni di contratto. L'offerta dell'Inter invece qual era? L'ultima quantomeno formulata rispetto alle richieste di Perisic, l'Inter aveva proposto 4,5 milioni di euro, un anno di contratto con opzione comunque per il secondo. C'è un milione e mezzo di distanza, questo è abbastanza evidente. L'Inter, ricordo, rivedrà l'entourage la prossima settimana. L'impressione è che vi sia la volontà di aumentare l'offerta, ma leggermente. Non si arriverà sicuramente ai 6 milioni che chiede Perisic. Al massimo l'Inter con bonus potrebbe arrivare sui 5 milioni di euro, ma a 6 non può arrivare. Perché? Perché rispetto a Paulo Dybala, che è un classe 93, che va sui 29 anni quest'anno, lo scorso febbraio invece Perisic ne ha compiuti 33, lui invece è un classe 89, dunque per un discorso anagrafico l'Inter non se la sente di offrire 6 milioni di euro netti, già sarebbe una grandissima forzatura rispetto alla politica del club, quella di offrire 5 milioni di euro e non è neanche scontato che l'Inter arrivi a quella cifra, però a 6 milioni di euro sicuramente l'Inter non arriverà, potrebbe al massimo ammorbidire la sua posizione sugli anni di contratto ed arrivare a 2 anni di contratto fissi senza la Formula 1 più 1, ma sull'ingaggio ecco non si transige, anche perché sappiamo che l'Inter ha come obiettivo la riduzione del 15% del monte ingaggi della propria rosa. Dunque non sarà per niente facile in ogni caso trovare un accordo con Perisic, per questo viene dato dalla Gazzetta dello Sport più vicino alla Juventus, che invece 6 milioni sembrerebbe essere disposta ad offrirli all'esterno croato, che ha fatto una grandissima stagione. Ecco, prima di andare al confronto diretto tra Dybala e Perisic, perché dobbiamo capire effettivamente a chi conviene di più
l'affare tra Dybala all'Inter e Perisic alla Juventus. Continuiamo con delle alternative che l'Inter starebbe sondando, perché l'Inter ovviamente sta già pensando ad un piano B. In realtà la buona notizia per l'Inter è che il piano B, che può diventare un piano A, se lo ritrova in casa. Si chiama Robin Gosens. Non dimentichiamo che per anni all'Atalanta è stato uno, se non il migliore esterno della Serie A, il migliore esterno sinistro, di piede mancino. Quest'anno non ha avuto una grande annata perché lui si era fatto male ad inizio stagione, a fine settembre, era rimasto fuori, con l'Inter era rientrato a disposizione nel mese di marzo, ma ancora non al meglio della condizione fisica, difatti non ha mai giocato con l'Inter dal primo minuto, solamente qualche minuto a partita in corso. Tra i momenti più alti di questa sua esperienza all'Inter ricordiamo chiaramente il gol nel derby di Coppa Italia, ma anche in quel caso da subentrato, per cui diciamo che l'Inter cadrebbe in piedi, no? Perché andrebbe via Perisic, che senz'altro è stato il miglior giocatore di questa stagione dell'Inter, che possiamo anche dire è stato il più decisivo. Probabilmente questa è stata la migliore annata di Perisic, anzi senza probabilmente, è stata sicuramente la migliore annata di Perisic all'Inter e su questo non c'è dubbio, ma non dobbiamo dimenticare che l'Inter in casa si ritrova già Robin Gosens, che sulla carta è inferiore a questo Ivan Perisic, ma rimane comunque un grandissimo esterno sinistro, quindi l'Inter in realtà il piano B ce l'ha in casa. Ovviamente andrebbe poi a ricoprire, andrebbe a ricoprire diciamo come alternative quel ruolo lì, perché Di Marco ormai è diventato a tutti gli effetti il vice Bastoni e da terzo centrale di difesa non si muove. L'Inter dovrebbe invece andare alla ricerca di altri profili. Non escludiamo possa tornare di moda il nome di Kostic, ma Filip Kostic dell'Eintracht Francoforte ha una valutazione piuttosto alta, parliamo di 20 milioni di euro per il cartellino del calciatore, che all'Inter non farebbe però la riserva perché è un giocatore straordinario per caratteristiche, ricorda Teo Hernandez per caratteristiche tecniche, poi un giocatore più offensivo, meno difensivo rispetto a Teo, però è un giocatore veramente straordinario, numeri fantastici negli ultimi 2-3 anni all'Eintracht, ma in quel caso dovrebbe diventare un'opportunità di mercato. Ecco, l'Inter di base vorrebbe andare su altri colpi, anche perché si cerca poi eventualmente un vice Gosens, non un altro giocatore che potrebbe contendere la maglia Gosens o addirittura fare da titolare sulla corsia di sinistra dell'Inter, per cui i nomi che sono stati rilanciati nelle ultime ore sono due: Parisi dell'Empoli, profilo giovane ma che piace da tempo, che viene seguito dall'Inter, o attenzione a Cambiaso del Genoa, è stato sfortunato in questo finale di stagione, non ha più giocato per via di un brutto infortunio, ma aveva fatto benissimo per 3/4 di stagione. L'Inter lo ha seguito, lo ha monitorato fin quando è stato bene il giocatore prima dell'infortunio, e rispetto a Parisi piace di più perché può giocare su entrambe le fasce, meglio a sinistra ma gioca anche da esterno destro, ecco, diciamo fa su entrambe le corsie, gioca con un grandissimo rendimento, per cui Cambiaso in quel caso sarebbe in vantaggio rispetto a Parisi. Queste sono le alternative che l'Inter starebbe eventualmente valutando per la fascia sinistra. Parlando del confronto tra Perisic e Dybala, per rispondere alla domanda che vi abbiamo posto ad inizio video, vale a dire chi ci guadagna di più tra Inter e Juventus, chi fa il vero affare tra Dybala all'Inter e Perisic alla Juventus. Diciamo subito, dare una risposta di campo è praticamente impossibile. Qualora i due affari dovessero andare in porto, dovremo attendere il prossimo anno, quindi il finale della prossima stagione, perché poi i numeri, il rendimento in campo è quello che conta. Possiamo fare tutte le previsioni del mondo, ma è quello lì che conta. Possiamo fare un altro tipo di analisi in termini economici. Abbiamo già accennato prima, all'Inter conviene offrire 6 milioni di euro a un 29enne e non offrire invece gli stessi soldi ad un 33enne per programmare comunque un po' più a lungo con Paulo Dybala. Dobbiamo fare delle riflessioni, partiamo dai numeri. Paulo Dybala quest'anno, anzi partiamo da Ivan Perisic, vi condivido la schermata perché sono numeri impressionanti, da vero e proprio cyborg, questo l'abbiamo sottolineato, e anche qualora dovesse andar via, rimarrebbe una stagione fantastica, superlativa di Ivan Perisic all'Inter, ecco, su questo è inutile nascondersi. Numeri stagionali, impressionante il minutaggio, 3.838 minuti giocati tra tutte le competizioni, 48 presenze in totale, 9 gol e 9 assist. C'è veramente poco da dire. Valutazione che fa Transfermarkt è di 10 milioni di euro, però viene influenzata dall'età di Perisic, perché un 33enne avesse avuto 3-4 anni in meno probabilmente il suo valore
sarebbe schizzato sui 40-50 milioni, ecco, su questo non c'è dubbio. Sono numeri spaventosi, soprattutto perché dentro il minutaggio poi vediamo le prestazioni che ha portato a casa Ivan Perisic quest'anno, e a memoria non ricordo una partita davvero negativa di Perisic. Ha mantenuto sempre lo stesso livello di rendimento per tutta la stagione. Impressionante la finale di Coppa Italia contro la Juve. Come aveva sottolineato Bastoni nell'ultima intervista dopo Cagliari, lo scatto che fa al minuto 117 è impressionante, non è da umano, e soprattutto poi anche la partita che fa a Cagliari senza risparmiarsi sul piano delle energie, ecco. Ma sul valore di Perisic dopo quest'anno non ci sono veramente dubbi. Andiamo a vedere però la scheda a questo punto di Paulo Dybala, perché si è parlato tanto della stagione negativa di Paulo Dybala, soprattutto sul piano degli infortuni, ed effettivamente il minutaggio è inferiore, nettamente inferiore rispetto al minutaggio collezionato invece da Ivan Perisic. Però le presenze son buone. Perisic ne aveva 48, qui parliamo invece di 38 presenze, 15 gol, 6 assist, minuti sono 2525, per Perisic erano oltre 3800, ecco, quindi la differenza c'è e come, però ha avuto diversi infortuni. Nonostante i tanti infortuni, 38 presenze, 15 gol e 6 assist. La valutazione di Dybala è di 40 milioni, ma ripeto, anche qui a 20, in questo momento 28, dovrà compiere 29 anni quest'anno, il prossimo 15 novembre Paulo Dybala. Anche qui chiaramente 40 milioni perché è più giovane rispetto a Perisic, perché come valutazione in questo caso siamo lì, ecco, non c'è grandissima differenza rispetto alla stagione di Perisic e Dybala. Se guardiamo la stagione di Perisic è stata nettamente più positiva rispetto a quella di Perisic rispetto a quella di Dybala, ecco, su questo non ci sono dubbi. Però va anche detto che non era neanche così facile per Dybala avere un rendimento in campo così discontinuo per gli infortuni che ha avuto, ma 15 reti stagionali, perché dobbiamo qui fare un altro tipo di riflessione, e stacco la condivisione. L'Inter comunque si ritrova il miglior attacco, per cui l'Inter ha beneficiato tantissimo di Ivan Perisic, ma anche Perisic ha beneficiato del gioco dell'Inter, che si ritrova il miglior attacco quest'anno in Serie A, e quindi anche la miglior fase difensiva, 81 gol fatti. Paulo Dybala si ritrovava in una Juventus che raramente ha giocato bene quest'anno, ha segnato 57 gol in campionato, quindi numeri che rispetto a quelli dell'Inter sono nettamente inferiori, però ha messo a segno in tutte le competizioni 15 reti, per cui diamo valore anche al discorso numerico che riguarda Paulo Dybala, meno assist rispetto a Perisic però uomo di fascia chiaramente si ritrova più assist, come è anche naturale che Dybala si ritrovi più gol perché è un attaccante, ecco, quindi non ci sono, è anche giusto questo discorso. Dal punto di vista economico, riprendendo il discorso anagrafico, possiamo dire che all'Inter conviene spendere quei 6 milioni lì per un 29enne che per un 33enne, con il rammarico di perdere Ivan Perisic, giocatore che non perderemmo mai al mondo, figuriamoci per darlo, regalarlo quasi alla Juventus. Ecco, però se dobbiamo poi fare un'analisi fredda, i numeri ci dicono questo, che Dybala non è un cattivo giocatore, anzi, se guardiamo le altre stagioni i numeri sono nettamente superiori, e poi parliamo, se per Perisic facciamo riferimento a quello che forse è stato in assoluto il miglior giocatore della Serie A quest'anno, si può tranquillamente dire, o comunque in lizza per vincere quel premio. Dall'altra parte Dybala è il giocatore più talentuoso della Serie A, ma non quest'anno, da tantissimi anni, e quindi si equivalgono. È veramente difficile riuscire a dire chi fa il vero affare. Se ragioniamo solamente in termini economici, probabilmente lo fa l'Inter, ma solo per quel discorso anagrafico, ecco. Poi la stagione di Perisic potrà anche essere superiore, però per un discorso economico diciamo l'analisi pende in favore dell'Inter. Poi, ultima considerazione che dobbiamo fare è che l'Inter lo scorso anno si è ritrovata di fronte ad una situazione abbastanza simile, vale a dire con la cessione di Achraf Hakimi. L'Inter aveva scelto di sacrificare un solo giocatore ed era Hakimi, poi il discorso Lukaku è arrivato ad agosto inoltrato, l'Inter non se l'aspettava e quindi svincolato da quell'operazione, ma l'Inter avrebbe chiuso il mercato in uscita tranquillamente solamente con la cessione di Hakimi. Perché l'Inter aveva scelto Hakimi? Perché l'Inter considera che il sacrificio di un esterno sia meno doloroso rispetto al sacrificio di un giocatore importante come Barella, Skriniar o Lautaro Martinez. Quindi
e qui ribadiamo che se Dybala arriva non è perché va via Lautaro, ma perché l'Inter nelle intenzioni vorrebbe fare la coppia del prossimo anno Dybala-Lautaro Martinez, ecco. Comunque, nelle idee del club è meno doloroso il sacrificio di un esterno che il sacrificio di un giocatore diverso, come un attaccante, un Marcelo Brozovic ad esempio, o un difensore come Skriniar o come Alessandro Bastoni. Ed effettivamente se guardiamo come ha sostituito Hakimi, i numeri non sono così distanti quelli di Dumfries rispetto a quelli di Hakimi. Hakimi aveva segnato 7 reti, Dumfries 5, c'è una piccola distanza diciamo sugli assist, 11 assist quelli che aveva messo a segno lo scorso anno Hakimi, quest'anno invece 7 assist Dumfries, però se guardiamo il rendimento anche gli stessi numeri sono abbastanza simili. Poi è evidente che Hakimi è superiore rispetto a Dumfries, è anche più giovane, però Hakimi l'Inter lo aveva pagato 40 milioni, Dumfries 12 e mezzo. Hakimi l'Inter lo ha ceduto poi per circa 70 milioni. Quindi è normale che l'Inter ha preso, è evidente che l'Inter con l'olandese ha preso un giocatore inferiore, ma tutto sommato lo ha sostituito abbastanza bene. E questa è l'idea dell'Inter. Se va via Perisic, non fare comunque enormi sacrifici per arrivare a quella cifra lì, che l'Inter non si può permettere, perché in casa già c'è Robin Gosens, più giovane di Perisic, un classe 94, e poi in ogni caso andrebbe a prendere un'alternativa all'esterno tedesco. Questa è l'ultima considerazione che facciamo, ribadendo che l'Inter in ogni caso proverà fino all'ultimo a rinnovare Ivan Perisic. In questo nuovo contenuto abbiamo cercato di spiegare chi farebbe, ecco, abbiamo cercato di ipotizzare quale sarebbe il miglior colpo tra Dybala all'Inter e Perisic alla Juventus, ma se Dybala andrà via al 100% dalla Juve non è detto che Perisic vada via al 100% dall'Inter. In ogni caso sarà decisiva la volontà del calciatore, perché se l'Inter realmente arriva ad offrire 5 milioni, a quel punto deve essere Perisic a sbilanciarsi, ecco, e a preferire, ecco, quella che è stata per anni la sua famiglia rispetto al milione in più con bonus che andrebbe a prendere alla Juventus, in quello che verrebbe considerato poi a tutti gli effetti un tradimento nei confronti dell'Inter. Noi chiudiamo con questo episodio, come sempre fateci sapere nei commenti cosa ne pensate e vi chiedo chi preferite, secondo voi chi fa l'affare effettivamente tra l'Inter e la Juventus. Se siete arrivati a questo punto del video vi esorto dunque a commentare rispondendo a questa domanda con una delle due bandiere, per cui se ritenete che l'Inter farà l'affare rispondete con la bandiera dell'Argentina, se invece pensate che sarà la Juve a fare l'affare con Perisic, a fare il miglior affare con Perisic, rispondete con la bandiera croata. Vi ricordo come sempre che ci vediamo questo pomeriggio dalle 19:30, siamo in diretta sia sul nostro canale YouTube che su Twitch. Per commentare su YouTube dovrete iscrivervi al canale e se questo contenuto vi è piaciuto, non solo questo ma anche tutti i contenuti che pubblichiamo tutti i giorni sul nostro canale YouTube, vi ricordo che potete abbonarvi al nostro canale tramite il tastino abbonati. Se volete entrare nella community di Passione Inter, nel club di Passione Inter, quindi avere accesso al nostro server Discord, partecipare alla chiamata settimanale che facciamo tutti i lunedì sera, se volete partecipare a tutte le nostre dirette su YouTube e su Twitch, dovete invece abbonarvi sul nostro club passioneinter.club, è il sito di riferimento. Vi ringrazio dunque per essere arrivati fino a questo punto e ci vediamo questa sera dalle 19:30 in diretta. Ciao!